cosa ti piace della vita che è una cosa obbligatoria che non hai avuto nessuna possibilità di decidere se accettarla o rifiutarla cosa mi piace della vita mi piace poterti dire che io non sono come te per niente come te che gusto che mi dà questa cosa che soddisfazione restare qui chiuso nel mio malessere però però dirti che io non sono per niente come te che sei un grande uomo d'affari io invece forse sono solo un grande uomo da affari inutili che vuoi tanto sono fattacci miei io resto qui pronto a morire da un momento all'altro che tanto chiuso un mistero se ne apre un altro